Musica Allora, credo di aver avuto un'idea Ma non può essere quella No, è impossibile Io arrivo lì, non ci faccio niente Invece di là c'è un tesoro Cosa c'è il teschio? Il boss? Non so se... Oh merda, c'è anche il boss, vediamo Aspettate, voglio andare a vedere se posso andare a prendere quel tesoro Dov'era? Dritto, poi a destra No, mi sa di no Era quello lì strano, vero? Adesso era a destra No, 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 no No, no, no Allora Allora La mia idea Era Sì, ma è impossibile Sì, quello è caduto nell'acqua da solo È impossibile Io cado nella lava Quello è caduto nell'acqua prima Sì, è impossibile Oh Oh Aspetta Ho visto Ho visto un qualcosa Ho visto un qualcosa Perché quello vado Oh Oh Allora Uno qua Ho visto un'apertura in alto Sì La legge della fisica vale qua Io dovrei riuscire A partire in su Vero Dai sbrigati Geiser Sì No No, no Ho capito, ho capito Ho capito, ho capito Brutistron Ho capito Insettino di merda Allora Prima faccio Poi mi prendo le tue rupie No, non t'ho fatto fuori T'è andata bene Però sei ancora vivo, eh Non demo Sono un Un mingala Allora Mi serve Una, due E una, tre Per quello là Quindi una Sì, vabbè Faccio meno Non ci credo Sono Merda Sto, sto morendo Sto perdendo tutti i miei cuori Per colpa di uno schifoso Scorpioncino Guardatelo Lo stronzo E cade nella lava Morco giuda Ditemi voi Se uno Deve essere così Fastidioso Ma porco giuda Ma la smetti di cadere Nella lava Lo fai apposta Oh Quanto more Ma smetti di schiantare Allora Non so neanche perché lo sto lanciando lì Ciao Vai Dai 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 che arriva l'amichetto Fritz Ok Ok Va bene Oh Sì Yes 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 Datemi Adesso si stis Non ci credo Non mi hanno tenuto nemmo cuore Mandate a cagare Allora Bomba Una Qui Ok Una porta E una qui Spero che mi dia dell'acqua Un calderone No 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 grazie Non stia scherzando Calderone di merda Valù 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 Volò Valù Era Valù vero Sì Sopra Sopra Andiamo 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 Anche se c'è un cuore Un quarto Fammi re Complimenti Un cuore Musica fantastica Oh Morti No no Oh merda No guardia Un portato No tranquillo Valù Sai pure la Merda Questo si para Eh no spada Tranquilla Spada Vai tranquillo Buono Posso prendere la spada Non mi serve la spada Lasciavala Merda Merda No Non ci credo No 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 Game over E mo Vuoi salvare Cosa salvo Salviamo Ti prego fammi tornare Yes Yes Questo È Pro Stavo dicendo Questo è sparta Ma questo è pro Ok Bene Andiamo Posso ripartire Tranquillamente Da qua Tanto Allora Ho Ho un cuore in meno Un quarto di cuore in meno E quello là Non smette di urlare Spero di ripartire Dai Dai Dal ciccione Eh no Dai Dai due piccoli Ma cosa Cosa sono Dei goblin Ovviamente Ho combattuto senza sparo E' che uno è andato Uno è partito Haha No Bene Fatti sotto Ciccione di merda Mi sale una rabbia C'è una rabbia Versa di te Quanto ciccione di merda Quanto ciccione di merda Sei un ciccione di merda Ho peso Ho peso Ok Un altro Oh yes Adesso mi rubo anche i tuoi soldi Una collana Cos'è sta roba Collana teschio Conservala nel borsello Sembra una collana da 4 rupi Eppure un oggetto da collezione Almeno per alcuni affascinati Una collana da 4 rupi Mi va bene anche 4 rupi Cuori Ah non ce l'ho già tutti No Falliamo Thank you Ho scoperto che Si possono prendere le rupi E con la spada Roteando tipo Pago Sei venuto per salvarmi Grazie di cuore Ora ho capito cosa succede Qualcuno Sta Sta stuzzicando Stuzzicando La coda di Valoo Perciò si è nervosito tanto Secondo me Si sta dando fuoco da su La coda Di Valoo Scende fin dalla sala Sottostante No basta Sicuramente Chi lo irrita Si trova lì Chissà se le creature Che mi hanno catturato Che fare con tutta questa storia Dobbiamo fare in fretta Vado a riferire agli altri Della caduta Cosa questo per uscire di qui Uno strumento No basta Che si tramandavano I falchi I viaggiatori Ai tempi in cui non avevano ali Mi ha dato niente ma È tenuto il rampino I falchi Viaggiatori Perfetturano L'uso Stempo fa Vado ancora Non disponivano le ali Uccide lo schermo Degli strumenti E segnalo uno I pulsanti Se lo usi in nave Puoi pescare gli oggetti Caduti in fondo al mare L'icona Boh Indica i punti In cui Usare il rampino Pago di qua Paghi di qua Ah no Pago io Di qua Dove sei andato Qui sopra E' andata Per uscire di qui Sarà il rampino Su quel ramo E vola dall'altra parte Non preoccuparti di me Va Allora Devo premere Oh Assegniamolo All'ampolla Mo Punta verso di lei Eh Cos'è? Cos'è? E' andata? No! E' questa? Salta! Spada No Non serve ancora il rampino Non serve il rampino Ah! Ok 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 so come andare avanti Vai bell Ogni volta c'è sta scena So come andare avanti ragazzi Ho visto Prima Ma non potevo scendere Tranquillamente Di qua dove vado? Ho visto prima Per prendere il tesoro Un tesoro Avevo bisogno di sto robo E dopo lo vado a prendere Perché? Ah non Non l'ha preso bene? Dopo lo andrò a prendere Non adesso Adesso no E' già tanta serie Vail boss adesso Ok c'è arrivato Perché sono le dieci e mezza Domani purtroppo c'ho scuola Purtroppo Anche se mi piacerebbe Stare ancora Qua Allora Te mi stai intipatico Brutto cazzo Di merda Ma la smetti di nascondere La smetti Così visualmente Morto? No Morto Sei sexy Come muovi Dammi la tua rupia No eh Cosa sta facendo Quello Cosa devo fare io? No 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 Vado di qua Eh Bene Devo ammazzarlo Forse Ma che vongolo Morto subito Eh ok Immaginavo Uno scrigno Uno Dove me l'hai messo? Là sotto Come ci arrivo? Ah Vero? Yes Vedi che l'esperienza di prima mi aiuta Come mi porta felicità E mo come torno su io? Penso tipo Ah Ok C'è il trucchetto eh Qua c'è dell'acqua L'acqua Dell'acqua Oddio Qua Ma che mongolo sono? Però ho capito Yes Oh Ok Sospeso Ah Ho detto oddio Sospeso nell'aria Cos'è sta la magia Ok Su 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 Per sicurezza Dove sta andando? Sì ok Dove sono? Piena terra? Sta andando su Nella stanza là Ok Buono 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 Sì Oh Posso aggrapparmi lì? E dici che posso aggrapparmi? Me Dici che Tu puoi aggrappare In mezzo alle fiamme Fantastico Oh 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 merda C'è l'ingrappato Sì tranquilli Non badate a me Più di strelli No Yes Saltali indietro anche We stop We stop